sia veramente impossibile. Quasi tutte le cose che l'essere umano riesce a immaginare, o l'essere umano terrestre o gli esseri che vivono su altri pianeti, in un modo o nell'altro sono riusciti a farlo. Secondo me l'unica cosa che pure lo cercano di fare tanto è che non si può fare, secondo me, è uccidere, perché anche se si uccide il corpo fisico, lo spirito dell'essere vivente vive ancora e continua a vivere su altre dimensioni, oppure continua a incarnarsi di nuovo. Ecco, quindi questo ti rispondo sì, è possibile schermare anche questo. Allora, io da molti anni mi interesso di onde di forma e di piramidologia di energie solari. Applicate anche nel mio campo, io lavoro nell'ambito della sanità medica. Sì. Mi parlano un attimino di queste onde di forma. Sì, allora intanto tu sei Ruggero Vedovato, vero? Sì, allora, così faccio un attimo di memoria, perché siamo visti anche a Occhiobello. Sì. Allora, le onde di forma sono importanti, in quanto il collo, come dicevamo, oltre c'è il discorso appunto della geometria sacra, perché l'etere chiaramente, come abbiamo detto, viene modulato e quindi a seconda delle forme che incontra, degli oggetti, assume e crea degli effetti di vario tipo. Allora, uno più semplice, adesso chiaramente anche se qui potremmo parlare per delle ore, è il discorso appunto della piramide. Allora, la piramide consente di accentrare degli effetti, esaltare degli effetti, quindi la piramide fatta in un certo modo, con determinati angoli, appunto può avere vari effetti curativi, ma anche effetti anche a livello di disciplina mentale, che questo sarebbe, ecco, un'altra delle future conferenze, in quanto noi abbiamo due emisferi, emisfero destro e emisfero sinistro. Allora, i sistemi per smettere le abitudini nocive, come per esempio smettere di drogarsi, per smettere di fumare, tutto quanto, per funzionare dovrebbero impiegare delle posture, come anche nello yoga, eccetera, che però tengano conto di tutti e due gli emisferi. Se andiamo a lavorare attivare tutti e due gli emisferi, anche questo, la piramide è molto utile. Se il sistema che noi adottiamo è anche per imparare, perché purtroppo i discorsi scientifici sono stati resi apposta più difficili, sono in modo che la scuola dovrebbe essere come lo sport, e allora ognuno cercherebbe di fare a gara di imparare, invece lo sport è rimasto una cosa eccitante, mentre invece la scuola è stata fatta diventare una cosa irritante di proposito. Allora, sistemi per imparare che utilizzano, che attivano tutti e due gli emisferi del cervello e del corpo, e anche del corpo, perché non si può pensare di parlare di cervello se non si parla della sé spirituale e se non si parla anche del sistema digerente, perché sono tutti collegati, appunto. Per quello dicevo, se uno è credente ha un sistema di riferimento più logico, quindi il sistema piramidale è utile perché attiva tutti e due gli emisferi, e quindi si arrivano sia al discorso di curare la malattia organica, ma anche il discorso di far funzionare il cervello per imparare nuove cose, per smettere delle abitudini che sono deleterie. Poi, oltre al discorso della faccenda della piramide, anche il discorso del cerchio, che è importantissimo. Ad esempio, un discorso, non so se avete mai visto le danze dei dervisci che girano su se stesso. Questa è una cosa che io facevo da piccolo, facevo praticamente tutti i giorni, mi mettevo a girare su me stesso, nel senso della rotazione del fluido eterico, del campo eterico-planetario del pianeta Terra, che qui nell'emisfero nord è in un certo senso, come anche
testimoniato dalle correnti di Coriolis. Io non lo sapevo nulla allora dell'epoca della teoria di Marco Todeschini, però questo è un altro discorso, ma anche appunto la forma circolare, anche i centri concentrici in radionica sono molto potenti, e quindi questo è perché questi cosa fanno? Tendono a rafforzare l'effetto del fluido eterico, che chiaramente può essere un effetto curativo, anche un effetto in altri sensi, e quindi anche la forma circolare è molto importante. E non a caso i cerchi nel grano sono, la maggior parte sono di forma circolare, e quindi non è stato fatto a caso che i cerchi nel grano sono di forma circolare, quindi anche questo è un altro dispositivo. Poi sul ricordo più tecnico chiaramente ci dovremmo incontrare in separata sede, però effettivamente io ti confermo che ci sono delle dimostrazioni e che queste cose funzionano molto bene, quindi questo poi dopo magari anche tu hai delle cose che io non so, che sarà il momento, anche questo, la Fondazione Sentinel è un discorso di creare dei gruppi di lavoro che vanno anche oltre l'ufologia, anche sulla free energy, sulle forme d'onda, sulla radionica, o anche piuttosto che sul discorso dei bambini indaco. Anche quello era un cavallo di battaglia del mondo. Prego, altre domande? Ti interrompo un attimo. Sì, prego. Guarda, io è 50 anni che mi interesso di radionica. Le schede radioniche le ho sperimentate tantissimo. Ho sperimentato tantissimo anche le energie delle onde di forma attraverso i liquidi, campi elettromagnetici, la piramide, onde di forma su acqua fisiologica sterile, posizionata sotto queste forme, bombardando poi con la cromoterapia e con le onde sonore note i risultati che ottenevo e che si ottengono. Se vuoi capire un attimino, secondo te, il meccanismo di queste onde di forma che vanno a disgregare a livello cellulare, molecolare i componenti? Sì, allora sarebbe il discorso fare il discorso di Masaru e Emoto, in quanto i liquidi, soprattutto l'acqua, è importante per la memoria, perché l'acqua va a legarsi a tutta una serie di informazioni. Allora, e siccome è il discorso delle informazioni che vengono veicolate sul liquido, chiaramente, e anche delle informazioni che vengono veicolate nella parte acquea degli esseri viventi. Questo dimostra che nell'universo tutto quanta energia, tutto quanta memoria. Esatto, infatti, e quindi bisogna individuare in ogni essere tutte quelle serie, perché non è una cosa sola, una bit che c'è 0,1, è tutta una serie di livelli di informazioni che abbiamo noi, e andando a vedere dove c'è il coso, chiaramente dove c'è i punti di forza vanno ripresi e amplificati, dove invece ci sono dei punti di squilibrio si va prima a rilevare il segnale di dove c'è lo squilibrio e di che tipo è questo squilibrio, e poi si prepara il rimedio che contiene i segnali che compensano quello squilibrio e portano a cosa. Comunque sì, tutto la materia e i corpi. Chiaramente i liquidi sono, l'acqua è più recessivo. Sì, però sappiamo che anche ci sono dei pericoli enormi se sbagli un attimino. Infatti, tutto, come dicevo, l'iniziazione porta a un livello di esperienza non solo della preparazione tecnica, ma anche della coscienza, sia preparazione tecnica che coscienza di quello che si sta facendo. I due livelli, sia quello materiale che spirituale, si evolvono, consentono di arrivare a ottenere, per quello anche dicevo prima, la concentrazione, l'aver chiaro non solo la concentrazione, ma anche chiaramente l'etica, un proprio sottostrato spirituale nel sapere cosa si fanno le cose. Prego, ci sono altre domande?
Allora, a questo punto io non so che ora ho fatto, se è il caso di... Hai ancora 28 minuti. Sì, va bene, allora parto con, dopo lascio altre domande oppure... Aspetta, no, Matteo, scusami. Sì, prego. Perché continuiamo allora a mandare su sonde su vari pianeti con dei razzi che sono antieconomici e devastanti, quando potremmo invece usare dei sistemi ecologici e a costo zero? Capisci? Quello mi chiedo. Allora, la domanda, anche aggiungo un'altra tua domanda, che ci sono, io ho conosciuto una persona che vive verso sud da qui, di cui chiaramente taccio le generalità, il quale ha pagato $200.000, l'equivalente in euro di $200.000, per poter avere un biglietto su un'astronave che farà un giro del mondo, se funzionerà. Quindi non è detto che funzioni, non è detto neanche che venga, che scenda intero, non è detto neanche che parta, ma secondo il progetto di Sir Richard Branson, che è uno dei personaggi che frequenta i Windsor e la famiglia reale inglese, e quindi quando si è detto questo, quindi ovviamente consanguinei dei Rothschild, dei Rockefeller, dei Bush, eccetera, eccetera. Allora, perché questi stanno continuando a fare tutte queste cose che sono dannose? Tra l'altro c'è stato un morto. Uno dei piloti delle astronavi sperimentali di Richard Branson è morto durante un'esplosione in un volo di prova nel deserto degli Stati Uniti, esploso, è morto. Allora, il punto è perché qua sul pianeta Terra si continua ad andare avanti, o meglio si continua ad andare in basso, non stiamo andando avanti. Questo non è un progresso. Il progresso potrebbe essere passare alla levitazione, sistemi di levitazione, sarebbe quella la vera crescita, anche perché pensiamo quanti chilometri quadrati vengono asfaltati per fare le strade, i parcheggi, le stazioni di rifornimento. Con i sistemi di free energy di levitazione non c'è bisogno delle strade. Si possono fare chiaramente sempre le piazze come questa per incontrare le persone, per vederci, per parlare, ma non per fare le autostrade, anche le ferrovie non servivano più, si vola, non ci sarebbe più bisogno. Quella sarebbe una crescita, non la crescita col cemento, col ferro, col fuoco, come predicano gli economisti che bisogna fare crescita per andare avanti, cioè per loro è bruciare di più, cementificare, quello è la loro crescita. No, è una perdita questa. Da un punto di vista economico vuol dire distruggere il pianeta Terra. Questo stanno facendo. Perché lo stanno facendo? La risposta è semplicissima, perché noi non glielo abbiamo ancora impedito, e questo bisogna organizzarsi e portare avanti con chi lo vuole fare, logicamente, perché qua non vogliamo fare una rivoluzione armata, ma fare una rivoluzione della logica e del buonsenso, perché su questo pianeta i limiti della follia sono stati superati ampiamente. Quando basta pensare c'è stato Chernobyl, e per fortuna che secondo me Chernobyl l'hanno limitato agli extraterrestri, altrimenti sarebbe stato peggio che Hiroshima. Chernobyl sono stati degli extraterrestri che hanno ridotto le radiazioni. Non è servito, continuati con l'energia nucleare. C'è stato a Fukushima, che secondo alcuni Fukushima non è stato un incidente, ma è stato addirittura un attentato provocato da cellule del nuovo ordine mondiale per creare tensione con il Giappone e anche con tutta l'area del Pacifico, quindi una sorta di avvertimento mafioso. Quindi il punto è che questi personaggi non si fermano se non viene fuori un'autorità
alternativa che possa riportare umanità e utilità, che è quello che io ho cercato di fare in questo incontro. Cercato di, dopo voi valuterete se è riuscito oppure se non sono stato all'altezza. Portare umanità e utilità nel fare le cose. Qua purtroppo noi vediamo disumanità e violenza che è a tutti i livelli della società umana. Questi personaggi quindi continueranno a mandare in giro anche aerei, mi diceva amico Fabio Pilli, fatto notare anche un incidente aereo in cui sono morti piloti militari nelle Marche. In agosto del 2014 è una ragazza, Mariangela Valentini, un capitano, l'unica donna, dovevano stare praticamente a 3000 metri a Se vuoi Pesaro. anche alzarti in piedi, ecco. Fabio Pilli è iscritto anche lui al gruppo. Dovevano stare, io seguo l'aeronautica militare, si sono alzati, dovevano stare a 3000 metri a Pesaro, sopra Pesaro, che si sono rialzati e invece hanno fatto l'incidente a 300 metri a Ascoli Piceno con gli strumenti in avaria, hanno detto tutto quanto, i due caccia si sono scontrati, ufficialmente hanno detto che era un'esercitazione di frecce tricolori, che invece era